bella ghi cosa ne pensi del piemonte calcio penso che sia una bella squadra penso che pomaldo possa portarci veramente alla conquista del titolo piellini il ritorno di tuffon secondo me possiamo farcela ho già risposto di cosa ne penso che fa cagare me lo chiederete ogni persona che entrerà in streaming mi chiederà ma piemonte calcio piemonte calcio non credo si possa ammettere le pace soprattutto se giochi ultimate team su ultimate team ci beccheremo sto piemonte calma ma che tristezza ma portoghese attaccante piemonte calcio no ragazzi sentita la nuova formazione del piemonte calcio castolo rolando ma non è vero dipala dalla scosda alessandro rabbio ramses praini cancello portone deluce deluce eccomi ecco chiennili e scesni te ne pensi della juve dio ne abbiamo parlato ieri rispondi mona se ieri non c'eri non è colpa mia parco lo ripeto le cose due volte ma raga siete pronti al gol questo lo dedico al mio amico gianco per te pompato oggi d'inchia che sboro mamma mia holy shit che bicipitino sono degli idioti e few moments later il masseo le eseguirebbe meglio ma che perché c'avete tutti oggi col masseo che sbocco ma che c'è masseo che me sta guarda il masseo non mi dite easy rubato rubato sono diventato un contenuto come luis no sei peggio di luis rubo rubo ma da affammo che cazzo grazie per l'euro ciao fratello volevo complimentarti per il complimento è diventato un contenuto un cachet cazzo è sta roba aprilo vuoi avere anche tu fisico come questo no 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 oi no no Soi stupido Ah no Bufallona Oh mio Dio Mannaggia l'immortalità Signori di Twitch Sappiate che quello che avete appena visto È Toonblur Su Twitch Quindi di conseguenza Il fatto se io dovessi volare Facciamo volare Anche Toonblur Grazie I bambini con i chiodini Fanno tanti bei bambini I bambini con i chiodini Che portano i granchi Che portano i granchi Non mi toccare Oh god Gianco gli è partito un polmone Non ne ha più Stavo andando in apnea Ai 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 Ciao Zio Ti s***o sulla nuca Ti s***o sulla nuca Ti s***o sulla nuca Ma se Ma se Ma tu non puoi entrare così Allora Non puoi entrare così Dimmi ti s***o sulla nuca E poi mi batti pure su CTR Hai rotto il cazzo Eh Se sei un vecchio di m***e Ma che cazzo di turbante Vi siete messi Per due stories Ma non è vero Ma non è vero Ma vi siete messi Un turbante micidiale Dai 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 Ma è vero Zanusano Zanusano Zitta Zitta Che me lo faccio Non mi viene Sì Oh mio dio Mi stai cimbroso a tutti ragazzi Qui Blur Ma Oh Non basta Cercare immediatamente un riparo Cercare immediatamente un riparo Che Contenuto Mi sta wisperando Contenuto Ah ma se Te preoccupa Oddio Qual sei io No No Morpio No Morpio No A sinistra Do qua It was at this moment He knew He fucked up No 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 Perché devi prendere queste iniziative di merda Vai Dai Piano Sto per sudare Sto sudando Sto sudando Non ce la faccio più Voglio morire Oh Eh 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 È finita No Regà A me sta cosa mi AIN Puzza tantissimo Mi dovrei anche AIN Analizzare un pochino la situa La casa Perché almeno so come muovermi Che è sto rumore AIN AIN Ok niente Questa porta non ci sono mai stato però AIN Oh pulita AIN Che è sto rumore Che è sto rumore Ah Cristia ZA Sei ti Sei ti Do sta Do sta Ah Eccolo Easy First try boys Olè Solo così muscolo No Sgamato Benvenuto Grazie per il sabbetto Però Che cazzo Ma che cazzo Significa Ho 23 anni Aspetta Eh no Per forza Mi devo fare Mi devo fare tipo strada Ah no Aspetta un po' Ok Ma sembra che Ti esplodiamo Porco Io la prima volta Sono andato a cercare Se devo fare qualcosa Eh Sono interrotta Velo Leo Leo non è vero Vero Leo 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 No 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 Mi sa Crescere Alive No No Prima ti ho fatto il resub Non è uscito Te l'ho fatto anch'io Infatti È tipo la dolcezza infinita È pieno di colori Si vede tutto bello C'è impressionante Poi entri in stream È tipo Sette bestemmie di fila Sembra family friendly Ma non lo è Non si entra Aspetta volevo chiudere con una chicca Aspetta Vai Tutta tua Devo trovarla A posto Devi trovarla Minchia Ma non lo è Ma non lo è Ma non lo è Ma non lo è Non lo è out